Sei in inverno? Hai guastato la lavastoviglie? Ti manca la luce in casa? Da oggi in poi non avrai più problemi quando avrai piatti sporchi, cibo avariato. Prendi Orobicos a soli 3 mesi senza batterie, ricaricare a prese, potrà, come vedete, lavare tutti i piatti di casa senza sapone, quindi per un risparmio notevole, e anche cibi avariati in 2 secondi. No, molla!